Ci risiamo, è una nuova sfida. Questa volta si tratta di farla in teglia, croccante, alla romana, nel forno di casa, impastata completamente a mano con una farina del supermercato in poco più di 6 ore. Sì, è una sfida che si può vincere e noi la vinceremo. Guardate come. Ciao a tutti e bentrovati. Iniziamo subito con la preparazione. Peso 4 grammi di lievito di birra che vado a sciogliere completamente in 300 grammi di acqua a temperatura ambiente, circa 20 gradi centigradi. Aggiungo 30 g di olio d'oliva ed incorporo 400 g di farina di tipo 0. Le farine di tipo 0 hanno circa 11 g di proteine ed hanno una forza media. Uso questo tipo di farina poiché il tempo che abbiamo a disposizione per la maturazione è poco, altrimenti si poteva utilizzare una farina con più forza. Prima di raccogliere tutta la farina aggiungo 13 g di sale. In questo caso gli ingredienti vanno solo amalgamati, infatti è un impasto non impasto, senza i tempi lunghissimi di fermentazione che solitamente non sono meno di 20 ore. Ecco perché dico che è una sfida poter avere una buona pizza in teglia croccante e nella stessa giornata in cui decidiamo di farla. Raccolta tutta la farina, non resta che chiudere il contenitore ed aspettare 45 minuti. L'impasto può essere lasciato a temperatura ambiente a 20 gradi centigradi oppure in forno spento e con la luce accesa. Questa dose è per una teglia classica 30x40 in ferro. Potete utilizzare anche una teglia classica di alluminio del supermercato. Chiaro che cambia in croccantezza. Infatti la teglia di ferro blu conduce il calore in modo uniforme, restituendo quella classica croccantezza del fondo tipica di una pizza romana. Trascorso il tempo riprendo l'impasto e lo ripiego su se stesso, o con una spatola o anche con le mani bagnate. Ripeto questa operazione per 3 volte. Anche se effettuate questi passaggi a distanza di un'ora ciascuno, non succede nulla. Trascorso il tempo, riprendo l'impasto e lo ripiego su se stesso e lo faccio con una spatola, poiché è parecchio idratato e risulta ancora appiccicoso. Con la spatola riesco a controllarlo meglio. Come vedete, lo ripiego da ogni lato. Richiudo e lascio lievitare per un'ora. Trascorso il tempo, faccio le ultime pieghe nel contenitore. Richiudo il contenitore e questa volta lascio lievitare per 3-4 ore. Dipende un po' dalla temperatura che avete in casa. L'impasto comunque deve risultare raddoppiato e arioso. Per la farcitura userò dei piccadilli tagliati a pezzetti e conditi con olio, sale e origano.
che metterò in cottura insieme alla pizza, mentre a freddo metterò della stracciatella e del prosciutto crudo. Prima della stesura spolvero sulla superficie dell'impasto della farina di semola e con una spatola faccio in modo di staccare delicatamente l'impasto dalle pareti del contenitore per consentirne la fuoriuscita senza traumi. L'impasto infatti deve essere sempre maneggiato con cura e il meno possibile per non sgonfiarsi e per evitare che perda la lievitazione. Magari penserete che la semola utilizzata in questa fase sia eccessiva, ma vi assicuro che è necessaria tutta senza lesinare. Infatti spolvero con ulteriore semola e procedo con la stesura, allargando delicatamente l'impasto con i polpastrelli dall'esterno all'interno. Non lo allargo tanto, poiché una volta trasferito in teglia si allargherà ulteriormente. Per trasferire l'impasto sulla teglia dovrete fare esattamente questo movimento, spostando metà impasto sul braccio e scrollandolo in modo da togliere l'eccesso di farina. Sistemo l'impasto fino ai bordi della teglia e metto subito sopra i pomodorini. Vado in forno già caldissimo e arrivato a temperatura massima di 250 gradi e acceso 30 minuti prima. Appoggio direttamente la teglia sul fondo del forno per i primi 10 minuti, poi sposto sul piano superiore e non troppo a contatto con la resistenza di sopra per circa 5 minuti, spostando anche il programma del forno a solo sopra, tipo quello per gratinare. Nel caso facciate una pizza con la mozzarella, dovrete aggiungerla in questa fase. Passato il tempo sforno e appoggio la pizza su un piano in legno o su una gratella e condisco con della stracciatella e del prosciutto crudo tagliato a coltello. Se lo riterrete necessario, prima di mettere la stracciatella sulla pizza potete stendere sulla superficie con un pennello per alimenti acqua e olio emulsionati prima in una ciotolina, così da renderla più lucida e appetibile. E via con il taglio. Musica per le mie orecchie. La cosa che può stupire è che proprio per i tempi di lievitazione ridotti solitamente può risultare pesante, invece grazie alle varie pieghe fatte l'impasto ha incorporato parecchia aria ed è per questo che alla fine risulta croccante e leggera, come se fosse a lunga lievitazione. Quella che invece vedete ora è sempre lo stesso impasto, però con il doppio delle dosi e per 2 teglie. Volevo farla più sottile e non avendo una teglia in ferro blu più grande ho utilizzato una teglia in alluminio misura 44x32 cm con doppio spessore che trovate tranquillamente al supermercato. Qui ho messo poco più della metà dell'impasto, mentre l'impasto restante l'ho messo in una teglia 30x40 sempre in ferro blu. Il metodo di cottura è lo stesso, dovete tener conto soltanto che la teglia in alluminio è più sottile, quindi il fondo va sempre controllato per evitare che bruci e che, come vi dicevo prima, cambia in croccantezza. Spero che come sempre il video vi sia piaciuto e per qualsiasi dubbio scrivetemi. Un abbraccio forte forte forte!